sui raggi della luna. Detesto la luna, ne ho paura, anche quando brilla su oggetti familiari e amati, a volte li rende paurosi e irriconoscibili. Era un'estate spettrale. La luna brillava sul vecchio giardino in cui vagabondavo. Era un'estate di fiori narcotici e umidi mari di foglie che portavano sogni fantastici e multicolori. Camminando lungo un basso torrente, vidi bizzarre increspature tinte di giallo, come se quelle placide acque venissero risucchiate da correnti irresistibili verso oceani che non sono di questo mondo. Silenziose e scintillanti, malefiche e inargentate, le acque maledette dalla luna precipitavano non so dove, mentre lungo le rive in ombra, bianchi petali di loto fluttuavano nel vento piaceo della notte e cadevano disperati nel torrente. Giravano come impazziti sotto il ponte ricurvo e scolpito e guardavano verso di me con la sinistra rassegnazione di facce calme e morte. Io me ne andavo per la riva calpestando fiori addormentati col piede incauto, ossessionato dalla paura dell'ignoto e dal richiamo delle facce morte, quando mi accorsi che il giardino sotto la luna non aveva fine. Dove di giorno c'erano le mura, ora si stendevano nuove visioni d'alberi e sentieri, fiori e cespugli, idoli di pietra e pagode, e sotto la luce argentea il fiume curvava all'infinito tra l'erba delle sponde e grotteschi ponti di marmo. Le morte facce di loto sussurravano tristezze, invitandomi a seguirle, e non arrestai i miei passi fino a quando il torrente diventò un fiume e tra paludi di canne ondeggianti e spiagge di sabbia lucente sfociò nella riva di un mare vasto e senza nome. Sul mare brillava l'orribile luna. Misteriosi profumi aleggiavano su onde mute. Le facce di loto scomparvero. Desiderai avere una rete per catturarle e imparare i segreti che la luna aveva impartito alla notte. Ma quando la luna scese a ovest e la marea si ritirò dalla riva addormentata, vidi antiche guglie svelate dalle onde e bianche colonne festonate di alghe. Sapevo che in quel luogo inabissato si erano dati convegno tutti i morti e tremai, perché non volevo parlare più con le facce di loto. Ma quando da lontano un nero condor scese dal cielo per riposarsi sulla grande scogliera, mi venne il desiderio di interrogarlo e di chiedergli notizia di quelli che avevo conosciuto da vivi. Questo gli avrei chiesto, ma era troppo lontano, e nel momento che si posò sulla scogliera non riuscii più a vederlo. Guardai la marea che si ritirava e la luna al tramonto. Vidi luccicare le guglie, le torri e i tetti della città morta e gocciolante. E mentre guardavo, cercai di ignorare il puzzo dei morti del mondo che travolgeva ogni altro odore, perché in quel luogo sconosciuto e dimenticato si era data convegno la carne corrotta di tutti i camposanti, banchetto incommensurabile per i vermi del mare. Su quegli orrori la luna splendeva ormai bassa, ma per cibarsi le larve non hanno bisogno di luce. E mentre guardavo le increspature dell'acqua, che lasciavano intuire le contorsioni dei vermi, sentii un soffio gelido dal punto in cui aveva volato il condor, come se la mia pelle sentisse l'odore prima ancora di vederlo. Non avevo tremato senza motivo, perché alzando lo sguardo vidi che le acque si erano ritirate ancora e avevano scoperto la scogliera di cui prima scorgevo soltanto la cima. Mi accorsi che la scogliera era la corona di una terribile scultura, la cui fronte mostruosa brillava alla luna e i cui zoccoli immondi dovevano pescare nella fanghiglia dell'abisso. Urlai perché la faccia nascosta dell'idolo non emergesse dalle acque, perché gli occhi non mi fissassero anche dopo il tramonto della luna gialla e traditrice. Per sfuggire a quell'orrore supremo mi tuffai lieto e senza esitare nelle secche graveolenti, dove tra pareti d'alghe e strade sommerse i grassi vermi del mare banchettano sui morti del mondo.